L'auto che perde aderenza sull'asfalto bagnato durante il nubifragio che ieri sera si è abbattuto sulla Marca, sbanda, urta il guardrail, cramola e si schianta nuovamente sulla barriera di sicurezza, prendendo fuoco. Nulla da fare per il conducente Marco Gasparotto, 37 anni, di Mansuè. La tragedia ieri sera, pochi minuti dopo le 21, lungo l'autostrada A27, 200 metri oltre il casello di Venezia Nord, in territorio di Mogliano Veneto, direzione Belluno. Cosa abbia causato la sbandata fatale è ancora in corso di accertamento da parte della polizia stradale. I rilievi sono proseguiti fino a notte fonda per accertare la dinamica della tragedia e risalire all'identità del conducente. Le ipotesi ritenute più probabili sono quelle del malore o la distrazione alla guida, visto che l'auto, una Chrysler Station Wagon, aveva appena oltrepassato la barriera e non procedeva a velocità elevata, anche in considerazione del forte temporale che era in corso. Sul posto sono intervenuti i vigili del fuoco di Treviso ed i sanitari del 118, che non hanno potuto far altro che constatare il decesso del giovane. Marco Gasparotto, così come la sua famiglia, sono molto noti a Mansuè. Lo ricorda commosso il sindaco Milan, che poco prima delle ultime elezioni aveva ricevuto un messaggio nel quale Marco Gasparotto gli comunicava l'intenzione di trasferirsi a Venezia. Un bravo ragazzo, entusiasta della nuova occupazione della vita, ricorda il primo cittadino, che si recherà in visita alla famiglia Gasparotto per portare la vicinanza dell'intera comunità.